Allora, ciao a tutti, siamo i soliti quattro scemi di merda Siamo qui per sconfiggere il tanto atteso dog Devorer of God Interraria Calamity Postmuller Edition Siete pronti? Per farvi sfondare il catne 3 2 1 Muoviti 1.5 Amare Porca bastarda Ok, è un bermone Il più grosso di tutti Non so quali sono i suoi colpi e quali i nostri, aiuto Lui spara il laser Uccidi Io non so dov'è Mi spascio spittando Ok Ok, ok, ok Son morto Cosmic Guardian is a Woken I cani Madonna Merdone, mi ha riscettone Merdai laser Eh, ma non riesco a scrivere Bello Bello I vermetti sono stroncissimi I vermetti sono toretti Merda sono mortino Dovrà apparire mortino mentre lo dico Oh merda mi è venuto in gola E non è un cazzo Ragazzi Ma c'è il portale di Gesù Cristo ragazzi Io ho paura Porco Ma raga è diventato più grosso Ragazzi mi ha divorato il culo Cristo bollometro Ce l'ho fisciato questo schifo Perché pare... Mi vuoi mangiare? Mi vuoi mangiare? Mi vuoi mangiare? Mangiami dai vieni strambolo Aiuto Mi ha mangiato Merda No ragazzi non si può Raga 37 percino Non so neanche io cosa scrivo E poi qua in porco 34 per cento raga 10 secondi raga Non lo scriverò mai Io te lo dico Io si Oh mio dio che cazzo Sono un tritone Ma cosa vuole da noi? Noi non siamo degli dei Perché deve divorarci? Noi siamo più forti Esatto Mangia No 5 Dai mi ha sciottato Sono morto raga mi ha sciottato No Aiuto Ci sono io Ci sono io Forse Ho la dranellina Ho la dranellina Mori mori schifoso devi morire Muore No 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 si inseguo io piuttosto Dove vai schifoso Vieni qua Non scappi Vabbè Madonna Mori Madonna No è scappato E' qua? Ci siamo tutti Ci siamo tutti E' morto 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 Nella base Guarda come si sgretta l'alpino Ma dia E' un pezzo di merda Dobbiamo rifare Frost Moon Pumpkin Moon E solo Ereclips E l'ho detto E scusa pensavo che non Perché una volta era con gli Aron Che si potenziava Sono due armi Mi li ancora Io voglio la spada Lex Celsus Voglio vedere cosa fa Eh facciamo il dog Dai su Secondo divoratore di Day Incoming Vai Day Guarda guarda che amo Morto come un pelo Mi segue mi segue mi segue Mi segue so perché pare So perché pare So morto Mi sciolta Mi segue con la tela Madonna ha fatto il balletto E senza fa Morto Venite qua a vedere come si sgretola Guarda come si sgretola Guarda mamma mia Guarda come diventa Diventa proprio credente Dark Sun Fragment Allora come si ottengono Non sei informato sul gioco che giochi Eclissi per i Dark Sun Fragment Frost Moon per gli Endotermic Energy E Nightmare Fuel La Pumpkin Moon In teoria si è potenziata O almeno così Infatti stanno facendo del bel danno Così abbiamo facciamo uno Sì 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 è potenziata Ma ragazzi ma quanti Pumpkin ci sono Li vedo tutti qui col cursore Sono morto Oh mio Dio ma cosa cazzo è questa roba Mio Dio Non spreco nemmeno le pozioni Ragazzi mi va a rientro il gioco Ho trovato il bug Ho trovato il bug per rimanere vivo Cioè mi metto in mezzo all'oro Li uccido di continuo E mi curo all'infinito Mi trasporto da te Guarda sono immortale Ma cosa vi aspettate Da una spada che si chiama Galaxia Le stelle Prima modalità Senza senso ragazzi Senza senso Seconda Ok la seconda è la più forte Credo Ok la seconda è veramente C'è una terza per caso Ce n'è quattro Oh mio Dio Ma ragazzi Spariamo costellazioni Non so se avete capito Non so se ti può superare Ok La situazione Ma no non è vero Una quattro modalità C'è questa Questa Una quattro Questa Boh io credo che abbiamo Abbastanza Da Un fragment 208 una po' Allora basta dai Sì uccidi tutto Madonna santa Sparo costo Sparo galassie Amore lo vuoi il costume Da creeper Sì In onore di Sypho Di dei suoi video Oh mi sento un creeper Che poi non è in onore Non è tanto in onore di Sypho Perché alla fine Il personaggio creeper È Mcgray Ultimo dei tre eventi Così ci facciamo L'endotermic energy Madonna la galassia inutile Gli alberi di Natale Come la galassia inutile Inutile nel senso che Potrei usarla Uccidere Ah il contrario Sì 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 È inutile Sì Esatto Hai capito Ma tutti questi ieti Questi elicotteri volanti Andate a fare i poteri Non so perché ho detto Elicotteri volanti Gli elicotteri sono volanti Cambiamo Dai Morto Ma è normale Mi ha sfido troppo a toccato Di più Io sono scemo Ah sono morto Pensavo di essere il manga Donna quanti babbi natali Guarda che feste Quanti babbi di micia Eh sono rallentato Sono un creeper Non potete trattarmi così male Sono l'icona di minecraft Quante ne abbiamo Quante ne abbiamo Io non ho 200 No 300 300 Già toglielo Dai basta Basta Masing Asgardian Aegis 28 difesa Garantimo il titno Quecano non più posto di buffo P40 max life In case of the third generation Garant supreme God Slayer Flames dash Che vi usi in Torapelmi Spesso non to activate buffo To all damage critis chance And defense Activating this buff Will reduce movement speed Enicastemi aggro 20 difesa Will subversion in liquid E poi vabbè C'è la Prismatic Breaker Che voglio trovare immediatamente Subito Ok questo raggio Sembra molto forte Ragazzi Dal vostro creeper È tutto ragazzi Ciao Ciao a tutti Mi ha uccisino Mi ha uccisino Mi ha uccisino È bellino Sono mortina Testina di cazzino Vieni a mangiare da qua Appena un po' Ma tanto la metto La clip di Ricch e Morti Appena un po' Solo quello Appena un po' Dov'è la testina Di cazzino Di doghino Ehi ascolta Se la tua bocca è piccina Perché non vieni Da appena un po' Dove il cibo è piccino Sembra normale Ma è proprio piccino Lo mangi In un po' Non ti sporca le labbrine È davvero piccino E c'entra C'entra benino Appena un po' E c'entra benino